A riparo! Al cancello! Devo difendere i cancelli! Ai cancelli! Presto! Non permetterò che la città cada! Allora dobbiamo prendere il palantir! Non c'è altro modo! No! Formate una linea di sparramento! Non deve passare nessuno! Ti copro il fianco! E io copro il tuo! Insiste! Le città sono le sue amministrazioni! Non resiste! Ammazziamoli tutti! Gli archivendiamoli di! Questo era solo l'inizio! Ne arriveranno altri! Dobbiamo scoprire con chi abbiamo a che fare! Di qua! Una volta laggiù potremo vedere tutta la città bassa! Non manca molto! Non manca molto! Non manca molto! La città non reggerà a lungo! Io penso alle bestie da assedio! Io e Baranol ce la caveremo qui! Dallian! Dobbiamo impadronirci di una bestia da assedio! La cosa si fa interessante! È un vero che sono sono un bel solo! È un vero che sia così un'attacco! Non in testa abbastanza! È un vero che sia un'attacco! E un vero che è un'attacco che nonostrappola! Non ti stanno abbastanza! E un vero che sarebbe più umano! Ma un'attacco se fosse un'attacco! E ha un'attacco! Sideri prendere! Vediamo cosa può fare questa cosa. Stanno arrivando. Cuidiamoci il barbino! C'è un'altra bestia da assedio. Distruggiamola! Siamo finiti. Non possiamo lasciare la bestia da assedio al nemico. Purtroppo non possiamo portarla con noi. È un'arma fornitabile. Dobbiamo fare in fretta. Così andrà meglio. Non so cosa sta. Presto la prima cosa. Se mi nasiti il cave. Allora sarà solo questione di tempo prima che trovino il palantino. Stavo pensando a come. Stavo della Bvest è un po' Sì. Altri assalitori, le orde sono infinite L'esercito di Sauron è cresciuto a dismisura Non è possibile batterlo in maniera convenzionale Dobbiamo mettere al sicuro il palantino Fuggite, sciocchi! Non come la bestia ci attacca! Di fretta! Li abbiamo respetti Sicuramente attaccheranno di nuovo Dobbiamo tornare alla città alta A vedere come stanno Idril e gli altri Per loro distruggerci non è abbastanza Vogliono cancellare la nostra storia Almeno non hanno la pietra veggente I cancelli reggono Queste reliquie erano la mia vita Mio padre l'ha detto Dobbiamo prendere il possibile Piandarcene Tu possiedi un'arma preziosa La pietra veggente ti permette di vedere i nemici Usala È troppo pericoloso Il palantino è veleno per gli uomini Non c'è nessuno che può resistergli Io sì Altri prima di te lo hanno creduto Altri prima di te lo hanno creduto Se mi sbaglio Fallirò proprio come loro Ma se ho ragione Vinceremo questa guerra Vado a cercare mio padre Devo parlargli Ti farà rispettare il giuramento Ramingo Ti fidi molto di lei Dalle tempo Intanto dobbiamo tornare da Shellup Voglio altre risposte Grazie a tutti Consultiamo Shalom. Le sue visioni ci aiuteranno. Ci serve l'anello. Il nostro corso è affermato. No No Ho trovato lo schifuto No No Non mi avrà vivo Venetelo lontano da me No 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 Niente! Mi! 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 Ok, dispalator! I miei sogni svelano segreti e futuri Vedo i vivi e i morti Vedo il custode delle vasche Ma è nudo Il sogno ha predetto questo incontro La tua morte e il mio trionfo Che stiamo aspettando? Facciamolo urlare! I maledenti uomini del nord hanno vissuto qui così a lungo E' ora di dare battaglia agli oppressori Chiedati! Muori ora! Faema davanti alla potenza di Gondor È tutto un sogno Shoot S A presto! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.